Si rende il suono ma faici a vedere Ah ma questo è blocco, mi si faceva il blocco, non scassava nemmeno Non so se non c'era, come quando m'ha giurata Con la mano in capo a guarda Aia bene sulla te E che ogni anno mi ha giurato Non si scorda prima Ma è finito? Finito? Ma tu invece piensai E ora stai scordando Quando si dice si Viene la mente Geniamone Arrivederci Lo show è finito